Continua la rincorsa della Casertana che con un gol per tempo piega lo Stuni e rosicchia punti pesanti alla capolista Sant'Antonio Abate. Suppa sostituisce lo squalificato Feola e si presenta con diverse novità. In porta c'è Mero, la rientra guida, Criscuolo al posto di Daucci, Falco alla febbre e conferma per Mautone. In panchina si rivede Pinto, spalti non gremitissimi ma i tifosi si fanno sentire. Campo appesantito dalle violente piogge delle ultime ore. I falchetti prendono subito in mano le redini dell'incontro, dopo un minuto punizioni di Florindo. Parata a terra da sempre vivo. Rosso-blu assoluti padroni della scena. All'undicesimo suggerimento di Guadagnolo per Bencardino che stacca di testa, anticipa il portiere ma la sfera è alta di un niente. Gli ospiti si affacciano per la prima volta dalle parti di Merola con una conclusione di Malagnino deviata in corner. I gialloblu ci prendono gusto ed escono sovente dalla propria metà campo con le iniziative di De Palma e di Gennaro. Quando le squadre sembrano già negli spogliatoi ecco il guizzo di Florindo che ribadina in rete un tiro di Criscuolo. Casertana meritatamente in vantaggio e festa per i supporters. Pugliesi più determinati all'inizio di presa e all'undicesimo per pochi centimetri Marino non beffa Merola. Ci riprova il centrocampista, stavolta su punizione e il portiere se la cava in due tempi. Dall'altra parte il turno di Mastroianni che con un destro a spiovere prova il gol della domenica ma gli va male. Brivido al 27esimo quando un tiro cross di Gennaro impegna Merola in angolo. I casertani sembrano tirare i remi in barca, ma nel finale ecco il raddoppio. Il non entrato Pinto si invola, conclude e costringe sempre vivo al difficile intervento, inzuccata di Olcese che chiude i conti. L'ultima emozione è un tiro di Bencardino che termina fuori non di molto. Rosso-blu a -2 dalla capolista, domenica a Torre del Greco. Si prenota il tris.